a tutti, oggi abbiamo fatto il roast beef oppure arrosto di vitello all'italiana, un adattamento appunto della ricetta inglese. Vi facciamo vedere questa ricetta che è davvero facilissima da fare e soprattutto, essendo carne di qualità, potete farla tranquillamente per l'arrosto della domenica, per una festa come Natale, Pasqua e così via. Vi facciamo vedere come al solito tutti i passaggi per farlo venire perfetto. Gli ingredienti che andiamo ad utilizzare per fare il roast beef o arrosto di vitello sono 1,2 kg di girello, 2 carote, 2 gambi di sedano, 2 foglie di alloro, un rametto di rosmarino, alcune foglie di salvia, uno spicchio di aglio, una cipolla, sale e pepe quanto basta, 1 litro di brodo, anche questo però vi facciamo vedere durante la ricetta noi quanto poi ne utilizziamo realmente, un cucchiaio di fecola, 40 g di olio e infine mezzo bicchiere di vino bianco. Per prima cosa andiamo a legare la carne, questo è fondamentale per avere una cottura omogenea e poi per facilitare il taglio della carne. Vedete, abbiamo passato quindi il refe attorno alla carne, prima l'abbiamo legata da un lato e adesso lo mettiamo intorno come se dovessimo creare una specie di insaccato. Vedrete che così poi è anche più bello da presentare, soprattutto se lo dovete fare per le feste, come per Natale, per Pasqua. Eccolo qui. Andiamo ad ungere adesso la carne con l'olio, attenzione ad ungerla soltanto e non ad irrorare l'olio sulla carne. Tutti questi passaggi sono importantissimi per far venire un arrosto di vitello bello succoso, che non sia secco. Quindi lo andiamo come a massaggiare con l'olio. In genere questa ricetta si fa con carne pregiata di alta qualità, per questo motivo è una ricetta che si presta benissimo ad un secondo piatto per la domenica o per le feste. Tagliamo un po' di salvia di rosmarino, quindi un po' di aromi. A questo punto tagliamo grossolanamente anche carota e sedano. E anche la cipolla la tagliamo. E tagliamo anche l'aglio. A questo punto saliamo. Mettiamo il pepe. Questa ricetta è davvero semplicissima, si seguono soltanto alcuni piccoli accorgimenti per farla venire perfetta, ossia succosa dentro, non deve essere assolutamente secca. Però è una ricetta così facile, veloce e semplice che in realtà potete farla anche per il vostro menù settimanale. È vero che la carne è molto pregiata, però se vi concedete una volta a settimana un po' di carne pregiata vi fa soltanto bene. Quindi è importantissimo la scelta della carne. Ci stiamo mettendo adesso gli aromi che abbiamo tagliato. Deve essere carne sugosa, tenera, quindi grassa. L'ideale sarebbe preparare il roast beef o l'arrosto di vitello, come lo chiamiamo in Italia,
con la lombata di vitellone oppure il controfiletto. In Italia però la ricetta viene spesso preparata anche con una carne più magra come la noce, lo scamone e il filetto. Si può preparare anche con il codino, quindi vedete voi in base al budget anche. Preriscaldiamo il forno a 200 gradi ventilato. Andiamo a mettere circa un cucchiaio di olio in una padella. Accendiamo la fiamma è media e facciamo rosolare il nostro arrosto. Quindi deve rosolare da tutti i lati, per questo l'abbiamo messo così in piedi. Lo facciamo cuocere dagli altri lati. Questo procedimento è importantissimo perché va a creare una sorta di barriera sulla superficie della carne e impedisce ai succhi di fuoriuscire poi in cottura anche nel forno. Fondamentale quindi far rimanere i succhi tutti all'interno della carne in modo che la carne rimanga bella succosa e non diventi secca, che questo è il rischio quando si prepara l'arrosto di vitello. Vedete che bel colore assume tutto intorno, come se ci fosse una crostettina. E andiamo adesso a mettere sempre nella padella il sedano, la carota, la cipolla che abbiamo tagliato, le foglie di salvia, il rosmarino e così via. Quindi andiamo ad insaporire così il nostro arrosto di vitello e lo togliamo. Facciamo rosolare le verdure, si sente un profumo buonissimo tra carne e poi queste spezie, soprattutto la salvia e il rosmarino, danno un profumo fantastico dall'oro. Questa è una ricetta tipica britannica, diciamo, quella del roast beef, però che noi prepariamo un po' all'italiana, l'abbiamo un po' adattata ai nostri gusti. Andiamo a sfumare con il vino bianco. Sale, e adesso è la volta del brodo, il brodo vegetale che abbiamo preparato, ci siamo portati avanti. È inutile farvi vedere come prepariamo il brodo perché ve l'abbiamo fatto vedere in tantissime ricette, però sicuramente sapete che noi il dado non lo mettiamo. Importantissimo non dare il sapore di dado alle nostre pietanze. Lasciamo cuocere altri 5 minuti le verdure con le spezie, il brodo sfumate col vino bianco, un sapore davvero fenomenale. Quindi così andremo a creare una salsina da mettere sopra il nostro arrosto, che è diversa appunto dalla salsina che si mette sul roast beef britannico. Questa incontra maggiormente i nostri gusti, è più un arrosto di vitello all'italiana. E adesso andiamo a mettere nella teglia in cui andremo ad infornare poi il nostro
Arrosto andiamo a mettere appunto le verdure, le spezie che abbiamo cotto, pepe, ed eccolo qui. L'aspetto è fenomenale, non trovate? Fateci sapere voi come lo fate l'arrosto, quello tipico della domenica delle feste, perché ovviamente poi ci sono tanti metodi per prepararlo, soprattutto nelle salsine ci si può sbizzarrire. Fateci sapere, siamo sempre molto curiose di sapere quali sono le vostre versioni. Lo inforniamo sempre a 200 gradi ventilato. Dopo 20 minuti lo tiriamo fuori e lo giriamo. Lo andiamo a rinfornare. La temperatura questa volta è a 180 gradi. Mentre il nostro arrosto è nel forno, ci starà circa un'ora, andiamo a tagliare le patate a spicchi. Stiamo facendo le patate al cartoccio, ve le facciamo vedere come noi le facciamo, perché noi in genere insieme all'arrosto di vitello le facciamo sempre. Sapete che noi vi facciamo vedere tutti i passaggi della ricetta, così anche voi potete realmente seguire e replicare quello che noi stiamo facendo, in modo da avere la ricetta davvero riuscita alla fine. Essendo una ricetta collaudata, se non vi facciamo vedere alcuni passaggi magari non vi viene veramente tutto perfetto. Quindi le patate al cartoccio noi le stiamo preparando, vi facciamo vedere anche queste come le facciamo, è una cosa in più. Abbiamo bagnato la carta da forno, vedete, l'abbiamo messa così in una teglia, in una pirofila, dove andremo a mettere le patate che stiamo tagliando a spicchi, 600 g di patate appunto. Fare le patate al cartoccio è semplicissimo e velocissimo, quindi ci sta come contorno. Questo è il pepe, l'olio, questo è il rosmarino e foglie di salvia tagliate molto piccole, e infine noi ci mettiamo anche 3 fettine di speck per insaporire le patate, perché appunto stiamo facendo una ricetta un po' particolare, che è quella dell'arrosto di vitello. Non facciamo delle patate banali, andiamo a fare delle patate al cartoccio, cottura che a noi piace tantissimo. Vi abbiamo fatto vedere anche l'orata al cartoccio che vi è piaciuta un sacco, e quindi anche le patate le andiamo a fare in un modo non troppo banale, insomma, non le semplici patate al forno, per intenderci. E vedrete che avrete un piatto veramente completo così. Potrebbe essere anche un piatto unico, però è fondamentalmente un secondo piatto che noi facciamo di domenica durante le feste. Tra l'altro, se vi piacciono, se volete altre idee di secondi piatti particolari o per il menù settimanale, abbiamo una playlist apposita. Stiamo chiudendo il cartoccio, chiudetelo bene, perché appunto il cartoccio non è altro che una cottura a vapore nel forno. Le patate cuoceranno per 50 minuti, quindi saranno pronti insieme. Eccolo qui, dopo un'ora e 10 l'abbiamo tirato fuori dal forno e ci stiamo mettendo la carta da forno attorno, in modo che i succhi rimangano all'interno e le fibre riassorbino i succhi. Qualcuno lo fa con la carta stagnola, qualcuno con la pellicola, noi lo facciamo con la carta da forno. Andiamo a mettere un bicchiere di brodo nella fecola, stiamo creando una salsina per accompagnare il nostro roast beef. Nel frattempo il nostro arrosto di vitello è coperto da carta da forno, ci resterà per almeno 10 minuti. Dopo 10 minuti andiamo a togliere il contorno che avevamo all'interno e lo ricopriamo, quindi la carne rimane coperta nella carta da forno e nel frattempo noi ci occupiamo della salsina. Abbiamo messo le verdure con le spezie dell'arrosto in una padella e ci andiamo a mettere
quella salsina con fecola e brodo. Versiamo il tutto e amalgamiamo. In questo modo avrete velocemente una salsina per condire il vostro arrosto. Ci aggiungiamo un po' di brodo. Appena comincia a formarsi una specie di gelatina, che inizia piuttosto subito, lo filtreremo. Andiamo quindi a filtrare la salsina. Bene, la nostra ricetta è terminata. Adesso andremo a tagliare il nostro arrosto di vitello. Ve lo faremo vedere tagliato per farvi vedere l'interno e lo condiremo con la nostra salsina. Lo potete mangiare caldo, oppure se lo volete mangiare tipo roast beef si può mettere in frigo, dovete aspettare un po' di ore, quindi tenerlo chiuso e servirlo a fettine molto sottili come carpaccio, come una specie di carpaccio di roast beef. In genere però quel tipo di arrosto dovrebbe essere rosa, quindi non troppo cotto, se volete mangiarlo così. Noi lo preferiamo caldo, soprattutto per la domenica, vedete l'abbiamo cotto bene perché a noi piace ben cotto. Bene, la ricetta è terminata. Se vi è piaciuta, come al solito fatecelo sapere nei commenti, scriveteci voi come fate l'arrosto di vitello. Sul nostro sito www.cucinageek.it trovate come al solito tutta la ricetta stampabile con tante curiosità sul arrosto di vitello all'italiana, il roast beef. Quindi vedete, vi stiamo facendo vedere l'interno, è praticamente rosa. Se volete vedere altre ricette come questa dovete cliccare sulla campanella nel nostro canale YouTube, la trovate in basso a destra, così riceverete le notifiche tutte le volte che facciamo una ricetta come questa. Bene, alla prossima ricetta, ciao!